Castel Sant'Angelo si apre alla musica con il Festival delle Band Emergenti. A partire dalla mattina fino a mezzanotte, esibizioni di ogni genere con importanti ospiti del mondo dello spettacolo. Ti aspettiamo il 10, 11 e 12 giugno all'interno dei Giardini di Castel Sant'Angelo. È un'iniziativa promossa dal Municipio Roma 17, organizzata dall'Associazione Culturale I Cerchi Magici. Per info 06 97 84 1082. Ripeto 06 97 84 1082.